La Via Cruce La canne loro l'ammernate fuori e come le lucerte che non sanno che lo sole che scalla trovano, ci nascevamo tutti da buon'ora e correvamo tutti insieme allora a Calvario, al monte, a San Giovanni con l'alessata a mano, a spezzicchiano per il Dio che ci cambia ancora ci fanno più la chiesa, la Via Cruce e appena nata in terra le viole si scordano del Dio e della Croce e non sa nupretti c'era solo arraganita perdendo la voce fermata in famifere e a facciola